Ci sono 44 malus in fila per 6 con il resto di 2 Ve li vado a leggere Quindi signori, alla salute Io c'ho già paura, io c'ho già paura Dire che sono in ansia è dire poco Io vorrei fare fotopiedi raga perché fa ridere Ok, biglia inutile al primo posto ma potrebbe succedere di tutto Facciamo un po' di telecronaca, un po' di... Lasciamo un po' di tensione nell'aria La strada è lunga, è pure tortuosa Al primo posto, vediamo prossimo game senza occhiali Vi prego no, vi prego no perché non ci vedo assolutamente niente Muore patatina e nutella Addio per sempre, non lo vedremo mai Conta fino a 20.000 su YouTube No raga, no No, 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 non è vero Non lo faccio, non lo faccio No, non voglio sprecare 8 ore della mia vita Vi prego, installa TikTok È proprio lui installa TikTok, passa in vantaggio ma vola via Nell'iperspazio, vediamo se salta fuori o salta dentro Nooo Salta fuori, addio installa TikTok Non sarà oggi che ti installiamo Sta morendo tutti eh, fotopiedi Addio fotopiedi, chiudi la live No raga, non fatemi fare chiudi la live Vi prego Ha vinto chiudi la live Non ci credo E invece è morta All'ultimo È morta all'ultimo Tensione nell'aria Un bicchiere di colluttorio Cerca di sgusciare autoblue per 30 minuti Che vinca lei? Che vinca lei autoblue per 30 minuti Nuova mod per un giorno morto? Bicchiere di fucking colluttorio Oh shit È proprio lui È proprio lui Il bicchiere del fucking colluttorio Torniamo al menu principale C'è già la tensione nell'aria Un bel bicchierozzo come se fosse acqua E prendo pure l'acqua perché altrimenti poi mi viene da piangere per il topo colluttorio Mi lacrimeranno gli occhi Contate fino a 20 Torno subito E ora vedrete il Master Pijam Questo è il Master Pijam Ci vediamo tra 20 secondi 3 ore later Attimi di panico Nuovo sondaggio Master morirà Io voto sì Io voto sì Molto probabilmente Dato che questo video parte così Finirà su YouTube Quindi chat Un saluto a YouTube Quindi signori Alla salute Sto lacrimando Ma perché ho fatto questa cosa? Raga non fatelo Non fatelo mai Non ci vedo È tutto pizzicoso Devo bere Sa di colluttorio La merenda dei campioni Perché le mie scelte di vita sono sbagliate Quindi abbiamo un posto libero Ditemi pure Ditemi pure D'estata contro l'armadio Dai Facciamo sta cagata No ma è quello di prima Presidente Non mi ricordo Vabbè fa niente Start race 3, 2, 1 C'è del trigger in questa live Starta Ah no non è quello di prima Carina carina Allora primo posto Muta per 10 minuti un mod E lì godrei Sempre prima Prato dei piedi Mi tiro uno schiaffo al secondo posto C'è del sadomaso Potrebbe piacere Potrebbe far male Panna qualcuno su Discord Passa in vantaggio Scherzo telefonico Molto ambito dalla chat No ogni sub Tolgo un video da youtube No ti prego No ti prego le mie finanze E ha vinto cambia gioco E ha proprio vinto cambia gioco Ma qui allora parte il sondaggio Prendendo i primi 3 In base al sondaggio Quindi deciderà la chat Facciamo Ogni sub Tolgo un video O bevi acqua con latte Oppure No anche il quarto Racconto del 12 maggio 2013 Prego signori mod Fatemi il sondaggio Il 12 maggio Mentre andavo al campetto A giocare a calcetto Ho fatto pure la rima Ho malamente investito in bici Andavo straveloce Ero di fretta Ho investito in bici Un bambino Io ho rotto un dente E il bambino Tra le lacrime e il sangue Chiedeva aiuto Però io Dato che dovevo giocare a calcetto Con i miei amici Ho deciso di scappare E non aiutarlo Potevo essere penalmente punito Sì Non dovevo dire il live Assolutamente no Ma hey È andata così Perciò sì Io ho rotto il dente a un bambino E sono scappato Nel lontano 12 maggio 2013 Raccontare il 12 maggio È morto Come il bambino Che ho investito Teniamo d'occhio le nostre biglie Nutella col sale Passa in vantaggio In un vantaggio Alquanto imbarazzante Diciamo che non avrei Neanche voglia di mangiarla Sono a posto così Scherzo telefonico Mi passa al primo posto Seguito da regala una sub E chiudi la live Così devotto Senza senso Ha vinto chat solo follower Ah ok La più carina La più carina GG Secondo posto Nutella col sale E io godo E io godo Perché se no Mi sarei messo a piangere Sto lacrimando Conta fino a 10.000 su YouTube Vi prego no Vi prego Virgola no Punto esclamativo Lacrima che scende No ti prego No ti prego No non finisco più No mi metto a piangere Oh shit It was at this moment He knew He fucked up Oh shit No amici Io non voglio farlo No Io l'ho detto Vabbè la metto Tanto Che vuoi che succeda È uscito Oh se non andate a vedervi Tutto quel video Di 8 ore Che gioco di merda Vi ricordo c'è anche Contare fino a 5.000 O era fino a 20.000 Oddio era fino a 5.000 Fino a 20.000 Non lo so Nel dubbio No conta fino a 20.000 Oh shit No ti prego Non uscire No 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 Non è vero Non lo faccio Non lo faccio Acqua e sale Ti fa bene Ti fa male Non lo sapremo mai So solo che tra i primi posti Patatina e Nutella Si fa spazio Nella top 3 Mentre conto fino a 20.000 No raga Conto fino a 20.000 No eh No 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 Ho vinto prossimo game senza occhiali Eh ma io non ci vedo niente La chat non la posso leggere Potrebbe star succedendo di tutto Potrebbero aver regalato 100.000 abbonamenti Potrebbero essere esplose cose Al primo posto c'è No non ci vedo Foto dei piedi Marathon Vince Ok un pochino leggo Palline che vanno Palline che vengono Vedo un cannone Credo sia un cannone Non lo so Non ci vedo Non ci vedo Regala una sub Oh shit Regala una sub E si spende Ma porca merda Maratona 12 ore No ti prego No ti prego Che già devo contare fino a 10.000 Sta per vincere Cancello un gioco su play Mi metto a piangere I miei giochi su play Non si tocca No dai No dai No dai No dai No dai No guardalo lì No No ci metto tutto il giorno Ci metto tutto il giorno Ti prego fermati Che tensione Che tensione Mi tiro uno schiaffo Oh invece Mi tiro uno schiaffo E insomma Piano Oddio Farlo di nuovo Sarebbe un po' cringe Stato maso Però va bene Era piano Era piano Signori della chat Era piano Canta una canzone Al primissimo Posto Ma potrebbe essere recuperato Da pallina safe No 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 Pallina safe È morta per sempre Oh shit Auto blue per mezz'ora No No auto blue per mezz'ora No Signori di twitch Signori di twitch ASMR pagina wikipedia Potrebbe centrare la piattaforma Telefonata a bani E' proprio lui E' proprio lui Il bani nazionale Che se non risponde rip Gameplay di allo kitty Cacchio bani rispondi Magari sta a dorme O è lavoro o dorme Queste due cose fa durante Yes Segreteria Lo chiamiamo più tardi Allora 46 biglie 46 penitenze La tensione sale Quella più Che non voglio fare E' contare fino a 20.000 No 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 Non è vero Non lo faccio Non lo faccio Mentre foto dei piedi Chiuderebbe una cosa Un scontro Incredibile Ed è proprio quello Ed è proprio la foto matta Dei piedi Che si aggiudica La vittoria Ciao sono nuovo su instagram Mi potreste inviare La foto dei piedi So Che voi Ragazzi Vi divertite Così E vorrei Divertirmi Anche io Grazie mille In anticipo E gli mettiamo anche la faccina Del pedofilo Se mi risponde ve lo dico Entro fine live Nuova quote Master non si lava Però reaction alle tendenze Mi muore All'ultimo Nuova quote Master non si lava Mi sa che c'è da rinstallare Fall Guys Oh attenzione però Ogni sabato al gomito da youtube Basta No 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 Non è vero Non lo faccio Non lo faccio Non lo faccio No chat Sono mentalmente disturbato In questo momento Non ci penso neanche Fino a 20.000 Ma ci metto tipo 12 ore Già devo contare fino a 10.000 E la cosa non mi va giù E mo so che azi Easy Dai bella sta partita Bella sta partita E ha vinto lui Nessun ma Oh no Ah ok Pensavo fosse caduto giù Yes Yes Fino a 20.000 No dai vince Nutella col sa Oh oh Invece E invece Sta tornando indietro Pallina safe Ti prego pallina safe No bevi acqua con latte No raga No acqua con latte no Preferisco la Nutella col sa Muta per 10 minuti un mod Si Ti aspetto L'urlo del L'urlo del L'urlo del Sium Madò è tornata indietro La cosa col sale Come non si può mutare un mod Ti posso sospendere Ok prossima mappa Penultima se non ultima Vediamo cosa succede Sembra carina Col tiro al bersaglio Ci sono ancora molte Infamate In gioco Ma io vi ricordo Che c'ho il bonus Di annullarne una È autoblue È proprio lei Oh però Non è detto che vinca Ha vinto autoblue No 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 signori Ha vinto Nutella con sale Autoblue è arrivata Diciassettesima C'è stato un bug Di sottofondo Ah questi bug Dai uso il bonus Così almeno Lo usiamo Anche il prenderlo Chi ti ha preso il palo Però Non parlare per 5 minuti No Meglio da Grazie per il follow Parlo con la Rmosha Grazie per il follow Dai ha vinto La Rmosha Ma signore di Twitch Perfetto Dai torniamo al menu Togliamola va E andiamo su un altro gioco Va bene Quindi questo signore Era Marbles on stream Lo faremo altre volte Sì Forse Poca merda